in macchina attraverso una limpida giornata trasparente la luce si riversa negli occhi porzioni d'ambiente di stupefacente natura colline rotonde non tagliano il cielo gli girano intorno distesi di prati di velluto coperti maestosi eppure sinuosi tra le timide chiome fan capolino i raggi di sole illuminano il giallo che all'azzurro si unisce palpitante il verde viene fuori musaci floreali fotografa la mente